cammino a Marienplatz. Le mani in tasca, e stretta nel giubbotto di pelle nera, logoro e così duro, come un uomo. Nella mattina di sole, tra cantori di strada, cerco di vendere i miei dischi per comprare una dose, perché Dio mi uccida, sola e arrabbiata con il mondo. Mi spengo, muore la mia luce, e a lungo passi di falco sulle strade e sulla piazza, con le lacrime agli occhi, di solitudine, infuriata perché nessuno mi dà un pugno di vita, una ventata d'aria, una stretta d'amicizia. E il mondo sotterraneo va solitario ed estraneo come il mondo di sopra. Hauptbahnhof, Monaco, stazione centrale. Quello lì, storpio e addempato, zoppicando sulla sua gamba sola, aprì il portafoglio e mi mostrò 200 marchi, 200 fogli, il mio prezzo, di bimba bionda ammalata, inesperta del lavoro di strada, non era poco. Per non so che piaceri, peccati comuni, libidine da bassi fondi. Barcollando tra le luci di quella sera capitale, sulla strada quasi deserta e morta, certa di un bivio nella mia povera vita da nulla, mi vide camminare come un fantasma sulla strada dei sexy shop e mi vide il baratro negli occhi, la fame di una dose, e aveva l'aria di uno che chiedesse aiuto, quell'uomo zoppo che abbordava una ragazzina, affamata e rotta alla più turpe solitudine. Mi chiese pietà, quasi umile, offrendomi 200 marchi. E orgogliosa del nulla, del buco che avevo dentro, del puntiglio, dell'indecenza, tirai dritto sulla strada sporca. E oggi so che fu il mio primo passo più vicino alla notte, e rimasi in equilibrio sul suo confine, incapace di cadere, incapace di salvarmi, archivio di prostituzioni più sottili, e si pagava per avermi amica castissima, per ardire di parlarmi, e tutti gli spacciatori erano innamorati del mio bel muso di gattina perversa, e sapevo il cuore del boss come le mie tasche, di quello che vendeva la roba migliore e che doveva tanto aver caro il mio bel muso di strega da non fare domande. In fondo un ragazzo più povero degli altri, e i ragazzi si innamorano, e i ragazzi poveri sono più ingenui in amore, vendendo cara la mia merce preziosa, fatta di niente. Però quando lo zoppo mi implorò mezz'ora del mio tempo per denaro sonante, capire mi fe di quanto si può accadere e portarcelo scritto nella pelle il proprio destino. Allora dissi no, e raddrizzai il timone di una vita senza timone, e me ne andai nella sera bugiarda di luci, in astinenza e sola, come il più derelitto, conoscendo ormai il mio prezzo, 200 marchi, 200 colpi di frusta, 200 speranze andate a male, condanne a morte, 200 sorrisi risucchiati dall'angoscia, sul viso amaro, 200 tradimenti, 200 passi verso il perdono, dietro l'angolo, che non sai dove.